Frintine pelli, frintine caro, ci te gli coro ogni giugiaro. Sta città bella, ricca d'ostoria, merita sempre onori e gloria. Se ti piace la dolce quiete e il sonno fino alla prima ora, ti consiglierò di andare a Ferentino. Qual'altra città dell'immunno romano poteva sondì che sto bello parolo? Tu solo, frintino, potevi sondì, che sei la più bella che sta sotto ai solo. Tu piaci sta chiede da sera a mattina? Ti piaci dormì e non sentì gli rumori? Vettene a Frintino, lontano da Roma, che trovi la pace e trovi gli onori. Ma ora ci ripenso, e mi metta dici, ci ha mai unuto orazio a Frintino? Io manco ci steo, ma penso e ripenso, rumucino con sto cero egli fino. So belli in longa la via degli Romani, fino a Petrea arrivi, nien da Roma. Può immaginare gli rumori dello rodo, dello carrozzo con gli pesi da Soma. Ma pensi che a Frintino si steva meglio? Con lo carrozzo su strato basolato, gli fracassi da mattina alla sera. È la che è targata a Frintinato. Ma finalmente gli tempi so cagnati, gli basoli sulla via più nuvidi. I manco lo carrozzo fanno fracasso. Ma da un mio frintino cogli gli invite. Il quanto è bella la via 20 Sottembro, il quanto maggino passano ballenno. Gimma sta via nuova che non ammora. Come anche l'autostrada è sì solennno. Mo vidi più passati gli carrozzoni. Mo passano e rubassino lo vottoro. I mani, dedatenei manco lo briglia. Gli è una vergogna si mette lo cinturo. Finalmente potennei libri le mani. Con l'una l'ossigenante e sigaretta. Con l'altra i cellulari sempre all'orecchia. Parlenno a tutti gli amici. I senza fretta. Penso a chi guida po' la via con solare. Ballenni, zizzaghen, ma che piacere. Tra miracoloso fonti scatrafossi. Da unì a Frintino mo' è nudo vero. Frintino è begli, frintino è caro. Ci te gli coro ogni giusaro.